Proprio dietro l'angolo, nella nostra città, con Hoppity e Bing, un gioco si fa! Ciao Hoppity! E il bottone si illumina! È bello inventar storie col set da sei personaggi Bing & Friends! Ciao a tutti! Oh, guarda! C'è anche Sula! Che bello! E pelus parlanti di Bing e Sula! Ciao! E adesso, nanna! Ti voglio tanto bene! Gioca, inventa e divertiti! Con Bing e i suoi amici! Giochi preziosi! Anche in edicola! Anche in edificio!